Cento e vanno dunque cento, cento e cinquanta, la gallina canta, fatta un bel cocco e il mio Dio mi lo darò. Ma ti si agita dentro tutto, che poi dopo si gasa tutto quanto dentro. Sega la moneta, le donne riga essa, che tirano la seta, la seta e la mamma, direi per il Giovanni, si può trovare le porte, le porte sono del centro, e vengono cinquecento, cento e quanta, la gallina canta, fatta un bel cocco e il mio Dio mi lo darò. Buongiorno